L'impronta di Dio in tutto il creato. Questa pagina di Vangelo si intreccia con la festa di oggi, di San Bonaventura. Gesù Cristo loda Dio per aver rivelato la sua sapienza non ai dotti e ai grandi di questo mondo, ma ai piccoli e ai semplici. Dal Vangelo secondo Matteo. Gesù disse: «Ti rendo lode, Padre, Signore del cielo e della terra, perché hai nascosto queste cose ai sapienti e ai dotti e le hai rivelate ai piccoli. Sì, o Padre, perché così hai deciso nella tua benevolenza». Tra piccoli e semplici non possiamo non citare il santo di oggi, San Bonaventura. Trovò la sua santità nella regola di San Francesco. Riconosceva che Dio rivela se stesso in due modi, nella creazione e in Cristo Gesù. Dio si rivela come amore trinitario. Contempliamo Dio in noi stessi, fuori di noi nel creato e sopra di noi. La creazione è impronta di Dio. Persino le pietre gridano il loro legame col divino. Tutto è stato dato a me dal Padre mio. Nessuno conosce il Figlio se non il Padre, e nessuno conosce il Padre se non il Figlio e colui al quale il Figlio vorrà rivelarlo. Dio rivela la sua impronta nella nostra vita. Se vuoi cambiare il mondo, cambia prima il tuo sguardo sul mondo. Se vuoi che oggi sia un giorno speciale, fai in modo che lo sia. La bellezza di Dio aspetta il tuo sguardo per rivelarsi. Iscriviti al canale, attiva la campanella per le notifiche, scarica l'audio di questo commento trovando il link qui sotto in descrizione. Grazie e buona giornata.